In quel tempo l'angelo Gabriele fu mandato da Dio in una città della Galilea chiamata Nazareth a una vergine sposa di un uomo della casa di Davide chiamato Giuseppe. La vergine si chiamava Maria. Entrando da lei disse: «Ti saluto, o piena di grazia, il Signore è con te». A queste parole ella rimase turbata e si domandava che senso avesse un tale saluto. L'angelo le disse: «Non temere, Maria, perché hai trovato grazia presso Dio. Ecco, concepirai un figlio, lo darai alla luce e lo chiamerai Gesù. Sarà grande e chiamato Figlio dell'Altissimo. Il Signore Dio gli darà il trono di Davide suo padre e regnerà per sempre sulla casa di Giacobbe, e il suo regno non avrà fine». Allora Maria disse all'angelo: «Com'è possibile? Non conosco uomo». Le rispose l'angelo: «Lo Spirito Santo scenderà su te stenderà la sua ombra, la potenza dell'Altissimo. Colui che nascerà sarà dunque santo e chiamato Figlio di Dio. Vedi, anche Elisabetta, tua parente, nella sua vecchiaia ha concepito un figlio, e questo è il 6° mese per lei, che tutti dicevano sterile. Nulla è impossibile a Dio». Allora Maria disse: «Eccomi, sono la serva del Signore, avvenga di me quello che hai detto». E l'angelo partì da lei. Parola del Signore. Siano lodati Gesù e Maria. Cari fratelli e sorelle, ogni giorno è un nuovo giorno in cui Dio ci fa un regalo, un occhiolino della sua misericordia, ci dà un segno speciale per riportarci a un cammino nuovo. E in questo giorno noi celebriamo la Beata Vergine Maria nei 7 suoi gaudi principali, 7, e che ci riporta già alla pienezza, alla perfezione. Significa che Dio ci chiama alla perfezione della gioia, della felicità. Dio ci riserva un premio, una finalità che non ha niente a che fare con una gioia effimera che finisce in un batter d'occhio. E guardando a Maria possiamo chiederci: ma il Vangelo ascoltato ci permette di capire questo? Perché ogni volta sentiamo questo Vangelo, ma il Vangelo è così ricco da darci le luci su questa verità? Certamente. Il Vangelo ci dice esattamente tutto. E proprio qui vediamo il primo momento di quei gaudi, proprio perché quando quel novizio francescano aveva la sua devozione particolare di offrire dei fiori alla Vergine Maria, nella sua vita aveva imparato questo sicuramente da casa, ma quando entrò poi nell'ordine francescano non poté più portare avanti quella devozione. Maria sentì e vide il dolore del figlio suo, di quel bambinello, e venne incontro alla mancanza e disse: «Non ti preoccupare, farai altro, farai più grande di quanto facevi». Questa corona è un segno di predestinazione, è un segno per coloro che amano Dio, coloro che amano Maria. Ha dato quella corona a lui perché potesse continuare a testimoniare il suo amore per la salvezza, il suo amore per Maria. E la corona inizia proprio così, no? Nell'annunciazione. Maria chiede che noi ci rallegriamo con lei nella sua annunciazione, in quel gaudio ineffabile che inondò il suo cuore quando l'angelo Gabriele venne a portare quell'annuncio. Ecco, prima frase del Vangelo. E Maria che cosa non ha sentito? Un tripudio enorme. Era felicissima, non per sé, non soltanto per sé, non per dire: ecco, adesso mi erigo un trono, aspetterò qui alla porta che tutto il mondo venga a salutarmi. No, lei
ricevette quell'annuncio e capì che lì iniziò il progetto che Dio da sempre ha annunciato. Cioè la concretizzazione, la realizzazione era davanti a lei. E disse: io sono felice perché adesso posso collaborare con il mistero della salvezza dell'umanità, di Israele e del mondo. E allora Maria si mise in cammino. E dove andò a finire? Da Elisabetta. Secondo Gaudio, la consolazione che lei provò quando Elisabetta incontrò Maria, cosa disse? Quando appena udì la tua voce, il bambino dentro di me sussultò di gioia, ha trasalito di gioia. Questa dovrebbe essere anche per noi una preghiera, che chiunque incontra una vita cristiana, incontra un cristiano, una persona battezzata, una persona che vive di Dio, allora nella vita di quella persona cambi qualcosa, succeda qualcosa, succeda un tripudio, succeda un rallegrarsi, un incontrare la verità che non si può cancellare. Maria si è sentita consolata proprio perché Elisabetta riconobbe nel suo grembo, ancora nel grembo, il Verbo incarnato, il Verbo di Dio, colui che avrebbe portato la salvezza. Quanto vorremmo che tutti ci incontrino, quanto vorremmo che il mondo riconoscesse questa verità quando ci incontra, quando ci vede agire, quando ci vede pensare, quando ci vede sorridere. E il terzo Gaudio cosa ci insegna? Che Maria era inebriata da una gioia quando nacque Gesù. Quando nacque Gesù nella vita di qualcuno dovremmo essere felici, non tristi. Dovremmo rallegrarci come Maria perché ogni volta allora la salvezza si sta dilagando, sta andando ovunque, sta aprendo le porte, la porta stretta a tutti. Sta arrivando nei cuori, il profumo della salvezza sta spandendo sempre di più. E nel quarto cosa sentiamo? Che i re magi vennero da lontano a lodare e a glorificare Dio di fronte a quel bambinello adagiato nella mangiatoia. Cosa ci insegna allora questo Gaudio di Maria? Questa somma letizia di Maria. Ci insegna che non solo Elisabetta è chiamata a riconoscere, ma coloro che hanno altri pensieri, coloro che sono chiamati alla scienza, coloro che sono chiamati a governare, coloro che sono chiamati a vivere fuori dal mondo della vita di Dio e dovranno venire comunque a contatto con Lui. Questi magi vennero da lontano, fecero cammino lungo per adorare quel bambino, perché in lui ancora una volta, come Elisabetta, riconobbero il Salvatore del mondo. La scienza, la politica, la vita del mondo riconosca nel bambinello, in colui che noi adoriamo, colui che crebbe in età, sapienza e grazia, il Figlio di Dio, che dobbiamo tutti seguire. Nessuno è escluso, nessuno. Tutti chiamati a seguire l'unico vero Dio. E nel quinto, smarirono Gesù nel Tempio. Non è lui che si è smarrito, e lui sa dove doveva stare. Lui lo sa benissimo. È rimasto lì per una missione. Loro lo smarirono. Quando noi smariamo Cristo, quando lo perdiamo, qual è l'atteggiamento che abbiamo? Correre per cercarlo, per ritrovare la sua amicizia, la grazia dello stare davanti a Lui, oppure rimaniamo tranquilli come se niente ci fosse. Quanti hanno perso Cristo? Quanti vivono nel peccato? Quanti continuano a dire noi stiamo bene così, nonostante le nostre debolezze, le nostre fragilità? Quanti? Quanti perché non dobbiamo correre? Noi prima nel Tempio a ritrovarlo e chiedere il senso della vita, perché lui interrogava e rispondeva. Lui ci viene incontro per interrogarci e per rispondere anche alle nostre domande. Perché non andiamo da lui? Perché non mandiamo coloro che si smarriscono nel tempo e nello spazio a Gesù? Guarda, sta là, non si muove, è qui presente ad ascoltarti, a vedere le tue debolezze, i tuoi problemi, per darti risposta, per sollevarti. Ecco, il quinto mistero, la gioia di Maria quando ritrovò Gesù,
È quella cosa che ci sta mandando come segnale. Cercare sempre Gesù, ritrovarlo dove sta, nel suo tempio. E non è finito. Nel sesto, cosa succede? Succede che colei che collaborò per sempre, dall'inizio, dal momento in cui ricevete quell'annuncio, era immersa, lo sappiamo, nelle gioie e nei dolori del figlio. Ha collaborato, era sempre presente con lui, ha accompagnato tutta la vicenda, tutto l'arco della vita del Signore. Era impossibile allora che il Signore, risorto, non andasse a dare quel segno, quella verità alla madre per prima. È la madre che ebbe la gioia, il gaudio ineffabile di incontrare il risorto e di dire: oh, ho sofferto ma non per niente. Ho sofferto però sapevo che mio Signore, mio Dio, non avrebbe lasciato la tua vita nel sepolcro. Così non lascia la nostra vita nel sepolcro, perché Maria sta sempre accanto a difendere e intercedere perché noi ritorniamo alla vita. Ecco perché dovremo rallegrare anche noi con lei in questo sesto gaudio. E nell'ultimo gaudio cosa succede ancora? Che lei si rallegrò pienamente quando venne assunta, quando venne incoronata nel cielo. Cosa ci insegna anche questa verità? Che siamo aspettati, che non siamo fatti per qua giù, che la nostra vita non è un fallimento, che la nostra vita è il più grande miracolo di Dio. La nostra vita è un tesoro da custodire. Il corpo e l'anima sono da custodire, da mantenere nella purezza, nella verità, nella grazia, per poter salire un giorno anche noi a gustare il frutto di tutto quello che avremo fatto. È bello allora vedere che Maria sulla strada verso Elisabetta era colei che portava nel suo grembo il diletto di cui abbiamo sentito parlare nella prima lettura, il diletto che corre svelto, che corre veloce per andare incontro a chi? A ognuno di noi, per dirci anche: alzati amica mia, ormai la tua tribolazione è finita, la tua sofferenza è finita, le tue debolezze sono finite. Alzati, prendi la mia mano, credi in me, che io ti porto alla vittoria. Se non è il caso, chiedetemi perché un Sant'Ignazio di Loyola, quando poi si trovò sul letto di malattia, volle portare avanti quello che è sempre la sua gioia, la lettura. Ma quando gli si diedero non trovarono dei libri, e questo è anche provvidenziale, non trovarono dei libri di romanzo, di cose che a lui piacevano. Cosa ha fatto? Hanno dato a lui la vita di Cristo e il florilegio dei santi. E quando iniziò a leggere non riuscì più a fermarsi. E sentiva il vero gaudio quando leggeva quello là. Però quando tornava a pensare alle cose del mondo come pensava prima, era una gioia effimera che passava poi alla tristezza. Quando invece lesse la vita dei santi, prima di Cristo, poi dei santi, disse: ma perché non posso fare come Francesco di Assisi? Perché non posso fare come un Domenico di Guzman? Perché io non posso farlo? Questa è la vera letizia. Saper alzarsi, saper accogliere e saper mettersi in cammino. E quella è la vera letizia che Dio ci vuole portare, ci vuole dare, non la letizia, non una finta gioia che finirà, una infelicità. Lui ci vuole dare la vera felicità. Ecco perché oggi ancora una volta siamo chiamati a pensare alla porta stretta, ed è la vera felicità. La vera felicità sta nella croce di Cristo, sta nel seguire Cristo, sta nel prendere sul serio l'insegnamento che Lui ci dà nel Vangelo e dire: perché pure io non posso fare così? Alzarci e camminare, seguire Cristo, seguire Maria, fare di Maria la bussola della vita, fare di Maria la stella da guardare, ci insegna San Bernardo di Chiaravale. Guardate la stella, guardate a Maria quando siete sballottati dalle onde, delle tentazioni, delle preoccupazioni, dell'avarizia, di tutto. Guardate a Maria e lei vi darà sollievo, vi darà consolazione, vi porterà i doni dello Spirito, insieme certamente allo Spirito. E qual è uno dei più grandi frutti dello Spirito? La pace e la gioia.
La vera gioia che ci fa dimenticare che stiamo soffrendo, la vera gioia che ci dice voi dovete essere testimoni, dovete risplendere come astri in un mondo che ha bisogno di astri. Siamo gli astri di Dio, permettiamo che trovi spazio dentro di noi, permettiamo che venga a purificare anche, accettiamo anche questo, la purificazione non fa male, ci purifichi, usi la nostra vita come fa il fabbro con il mantice. Come fa il fabbro? Il fabbro preme e fa una pressione forte sul mantice perché l'aria possa fare risplendere il metallo. E Dio fa anche questo con noi. Questa è la vera gioia. È la gioia che fa dire a San Francesco, vivete in perfetta letizia. È la gioia che fa dire che in croce io sono felice. È la gioia che mi fa dire che prima di arrivare al Tabor devo scendere al Golgota e per risalire di nuovo. Ecco perché ogni cristiano incontrato deve essere una gioia. Dobbiamo essere felici, dobbiamo essere radiosi, dobbiamo essere risplendenti. E per riuscirvi ancora una volta afferriamo, stringiamo Maria Santissima, stringiamo il Santo Rosario, la corona francescana, impariamo. Preghiamo intensamente, preghiamo ogni giorno, preghiamo in ogni momento, non ci stanchiamo, perché i frutti della nostra penitenza, della nostra gioia, lo vedremo in cielo. Dio piacendo ne vedremo già qua giù, poi ne vedremo soprattutto in cielo. Ecco perché ci consegno una giaculatoria che deve accompagnare la nostra esistenza. Immacolata, Madre di Gesù e Madre nostra, causa della nostra letizia, prega sempre per noi, tiraci su, aiutaci ad essere calamite viventi. Siano lodati Gesù e Maria.